Nella notte fra sabato e domenica è deceduto all'età di 45 anni Angelo Salerno Solarino, poliziotto in servizio alla questura di Caltanissetta. Si è spento all'Humanitas di Catania, dove era in cura da novembre per una brutta malattia. Angelo, originario di Gela, ma da anni residente a Caltanissetta, lascia la moglie e due figli. La sua scomparsa ha colpito tutti i colleghi della questura nissena, che lo ricordano come una persona solare e buona. Non doveva andare così, ha scritto il segretario provinciale generale del sindacato della polizia di Caltanissetta, Fabio Fazzi. Un saluto amico mio, continuerai a trasferirmi gioia con i tuoi modi che ti hanno sempre reso unico. L'ultimo saluto sarà domani, martedì 31 gennaio, alle 10.30 alla cattedrale di Caltanissetta.